Guarda, anche qua. Che facciamo foto? Sì, guardare, penso che mettiamo su vieni, dai, facciamo. Ecco. Facciamo un colore. Un po'. Siamo mai messi perché magari sai, la gente dice non so nessuno. Vabbè, ok. No, quando ti vedi alla voce bassa. Se ti vedi basta. Sembra che abbia la Dice ma non piove. Prego. C'è un po' di... grazie. Il negozio uguale. Sto riprendendo io. Filmatino, sì, bravo. No, Adesso sentiamo le prime 3 poesie di questa serata. Se vi avvicinate un po', Roberta Vasselli legge le prime 3 poesie. Quando che ha messo solo la latina. Sì? Vuoi usare il microfono? Roberta? Non si sente niente. Si può portarlo qua? Devi andare lì. Ah, dai, ma è meglio, sì, che ti sentono meglio. Sì. Allora le dici al microfono. E c'era un arcobaleno che va da una parte e l'altra leggero. No, perché sennò... È qua. Basta che sia forte il microfono. Amico Albero, se volete iscrivervi, lì c'è Francesca con le tessere. Iscriversi amico Albero vuol dire difendere il verde a Mestre. La tessera costa 3 euro e avete anche una spilletta bellissima fatta dalla Raffaella. Non proprio fatte a mano, ma insomma quasi. Dai Roberta, buttati. Un po' di attenzione, grazie. Vai. Bene, dedicato a questa serata leggerò delle poesie. Questa che vado a leggere si intitola Ringraziamenti di apertura
festa 12 settembre 2008, parlano gli alberi di via San Pio X. Siamo gli alberi possenti, siamo ancora vivi. Senti? Da 2 mesi hanno staccato, l'eutanasia hanno effettuato, ma non c'era il nostro consenso, è stato il volere supremo e violento dell'uomo strapoterato che fra non molto ci avrà cancellato. Siamo verdi, alti e belli, siamo uniti e siamo fratelli. Non tagliateci per soldi, date ombra ai vostri volti. Sete abbiamo ed è tanta, perché ucciderci è potenza? Se potessimo parlare, manderei tutti a suonare. Ed infatti questa festa è per chi giunge e chi poi resta, accanto a noi a soffrire nel nostro ultimo gioire. Siamo qui per ringraziare chi ci ama e chi ci vuol tagliare, dando inizio a suoni e poesie, un buffet e tante allegrie. Questa sorte a noi toccata, è davvero troppo ingrata, non ci merita davvero chi di noi vuol farne a meno. Niente giardini, alberi e prati per questi uomini maleducati. Nessun fiore meno che finto sul suo balcone muoia distinto, per solidale e condivisa pietà verso chi invece di noi non ne ha. Specolo ignaro sotto il fogliame, or che la foglia ha il color rame. Non per settembre, forse anche questo, il nostro autunno iniziò troppo presto. Ora su via, non cruciatevi mica, e si inizia questa sortita. Musica sia manifestazione senza attacco, solo armonia, poesia e bivacco. Roberta Vasselli, grazie. Grazie! Scusate. Leggerò un'altra poesia breve. Linfa. E così nasco e mi libero dalla terra verso l'alto, a respirare ossigeno. Osservami, immobile ma vivo. Linfa. Vento fra foglie e capelli verdi, ti riconsegno, soffio di vita. Grazie. Terza. Senti nell'albero. Mi alzo dal tetto di terra, il cuore è avvolto da zolle. O incoronate albe, levatemi il torpore della notte che incombe. Portatemi via, a perdermi, incedere, con i piedi di radici, ridatemi la speranza di muovermi e danzare nell'aria statica. Sensazioni e pensieri, le rivoglio indietro, calpestate fra l'erba, marinate improvvise. Sentinelle di questo cielo settembrino, ciò che sono, ciò che ero, sentinella albero. Grazie. A dopo. Hai richiesto lo show. No, allora 3 hanno fatte... Enrico Spano.